Sono Jim Kerr, del gruppo scossese, molto giovane. Hi, I'm Jim Kerr, from Simple Minds. Su TG1. Molti dicono che i Simple Minds sono tornati e ne accorgi i nostri concerti. Ci sono padri, figli, anche nipoti. You even see some of the grandchildren. Molto più che vivi e vegeti, Simple Minds, figli e superstiti dell'epopea degli 80, ancora amati, anzi amatissimi in Italia, dove torneranno quest'estate, a partire dalle due date di fine giugno a Roma, Jim Kerr, scossese ormai siculo d'adozione, taormina a seconda casa e quel primo imbarazzante incontro con Franco Battiato. Non lo conoscevo, lui mi disse, ti suona una canzone, dimmi che ne pensi. Risposi, carina, ma non è finita, vero? Ci rimase malissimo. Una hit clamorosa, Don't you forget about me, eppure i Simple Minds non volevano registrarla, e anche Brian Ferry disse no, evidentemente mancava ancora qualcosa. Ascoltammo il provino, non ne fummo colpiti, lo puoi sentire su YouTube. L'ho sentito, all'inizio non c'era hey, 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 hey. Certo, li ho aggiunti io, compresi la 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 la, è così che abbiamo fatto i soldi. That's where the money is. La, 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 la.